Io intanto vorrei ringraziare per la bellezza della trasmissione, per la sua educazione, quella del dottore, per la sua gentilezza. Mi chiamo Sergio, ho 52 anni, non sono fumatore, non bevo tanti caffè, bevo tantissimo tè. Niente, chiamavo per questo. Io quando ero molto giovane, intorno ai 25 anni, ho sempre avuto il problema, e ce l'ho tuttora, che incondizionatamente digrigno i denti, e su questo problema mi ha portato a massacrarmi i due denti inferiori frontali. Ecco, su questo mi aveva fatto infezione, il mio dentista mi aveva operato, però rivitalizzandoli sono rimasti brutti e neri e non tanto, diciamo, si sono calcificati stabili, però hanno provato poi a ricoprirli per dargli una sembianza un po' più bella. Ma? Però io, è un problema mio, non riuscivo a sopportare queste placchette e niente, questo mi ha portato a dover spostare la mia masticazione. Volevo sapere se con le nuove tecnologie, visto che sono passati ormai 20 anni, questo spostamento della masticazione ha anche portato ad avere un calo della mia efficienza fisica, diciamo. Vedo che magari prima facevo, è vero che sono passati anche degli anni, magari prima facevo meno fatica a fare dello sport e così. Ecco, volevo sapere se con le nuove tecnologie è possibile fare qualcosa per migliorare anche l'estetica e la salute di questi denti. Vi ringrazio per la gentilezza. Va bene, resti però collegato, che magari il dottor Parabita le deve chiedere qualcosa. Buonasera. Già il tè non è fantastico, vero, No, per il colore dei denti? Contiene la teina, quindi più o meno è come il caffè, insomma, a livello di... non macchiano un po', macchiano un pochino, sì. Però qua mi sembra di capire che il paziente è scontento psicologicamente, soprattutto da una funzione sia normofunzionale che estetica di elementi dentali che aveva curato, devitalizzato, mi sembra di capire, anni fa, e sì, che hanno virato e cambiato i colori. Ovviamente quando un dente viene denervato perde quello che è la sostanza vitale e quindi col tempo cambia poi di colore, diventa più scuro, cambia appunto un po' quello che è la sua rifrazione anche alla luce e diventa più fragile, più vetreo. Si può senz'altro con le tecniche di oggi fare un mock-up, cioè uno studio di quello. Si è anche scheggiato e me l'hanno limato. Si è scheggiato e gliel'ha limato, sì. Certo. Poi digrigna, ha detto, no? I denti, no? Lei? Si può fare appunto un mock-up, uno studio fatto molto bene, quello che è il tipo tuttora, anche in questo momento. Sta digrignando i denti, lo sgridiamo? Appunto. Lei poi sa, il digrigno, io adesso non l'ho visitata, quindi mi esprimo per quello che lei gentilmente ci sta spiegando, è anche un fatto un po' nervoso, soprattutto nella fase REM del sonno, perché quando noi siamo svegli lei senz'altro digrigna i denti, ma si autocontrolla, e quando è nella fase REM dove non c'è autocontrollo che lei diventa una macina, allora me li pialla, perché io sono sicuro che se domani dovessi visitarla vedo i tuoi denti qua che sembra sia passata la pialla del falegname, e quindi anche quello è molto importante, valutare com'è il tipo di occlusione. In questi casi bisogna mettere appunto dei bite di rialzo posteriore per andare a scaricare le articolazioni e anche le muscolature, perché sono muscolature abituate da anni a andare a chiudere e andare a stringere in una certa posizione. Questo è senz'altro una complicanza sgradevole che però si può tranquillamente allineare con quello che è la gnatologia di oggi, facendo uno studio accurato del paziente. Ovviamente il paziente bisogna valutarlo, non si può solo sentirlo per telefono. Sì, comunque la risposta al nostro telespettatore è affermativa, nel senso che è chiaro che se lo avverte come problema... Se era possibile
Non l'abbiamo capita, mi scusi, ma la sentiamo molto male. Se era possibile, no, volevo sapere se era possibile abbellire i due denti davanti. Abbellire i due denti davanti? Sì, certo che è possibile. senz'altro, con delle faccette, oggi si fanno faccette estetiche e si riesce a ottenere un ottimo risultato. Ecco. Se invece sono molto martoriati si rimpiccioliscono leggermente e si vanno a ricoprire con la tecnica tradizionale facendo una crowns, una corona. Oggi ci sono questi materiali iperestetici come lo zirconio, come il dissilicato di litio, che oltre a essere molto più leggeri di quelli che era la ceramica di una volta, sono anche molto resistenti e hanno una trasparenza alla luce molto naturale, senz'altro. Oggi esteticamente ci sono delle tecniche e dei materiali che veramente danno degli ottimi risultati, quindi non si preoccupi, ma attenzione, perché nei casi come il suo, se prima non si risolve il problema occlusale di masticazione, se prima non si risolve il problema occlusale di masticazione, qualsiasi cosa, anche iperestetica, che lei fa. La mia preoccupazione è? Signore, però se ci parliamo addosso non riusciamo a capirci. No, lui ci deve esternare una preoccupazione. Mi aveva messo delle faccette. Mi scusi. Gli aveva messo delle faccette ma lei non le sopportava, ha detto. Solo che non le sopportavo perché le masticavo. Ma senz'altro, infatti quello che le sto spiegando io, se mi lascia parlare un secondo, era proprio questo, cioè prima un caso come il suo va inquadrato a livello gnatologico, cioè di masticazione di ciclo masticatorio, dopodiché si passa alla parte estetica, ma se lei può fare il più bel lavoro estetico che vuole su un paziente come lei, che se ha una masticazione non idonea mi spacca tutto dopo 10 minuti. Va bene, grazie per aver chiamato, tanti auguri, se prenderà la sua decisione di rimettersi in ordine, e abbiamo incominciato a capire che insomma molte persone anche proprio non, di base non hanno una giusta masticazione, sono un po' nervosetti, esatto. Sono casi difficili da risolvere perché hanno giustamente, come è giusto che sia, delle pretese molto elevate sia funzionali che estetiche, però hanno dei tipi di carichi masticatori che sono micidiali. Calcoli che casi come quello del paziente che ha chiamato prima, nell'odontoiatria di 20 anni fa si facevano le battute in oro in modo tale che il metallo permetteva, anche se era antiestetico, di portare la masticazione avanti per degli anni, perché sennò se lei metteva della ceramica o della resina o altri materiali li piallavano. Sì, esatto, proprio hanno una masticazione cosiddetta a macina, con una potenza notevole di quelli che sono i muscoli masticatori e di quello che sono le articolazioni.